Noi bambini della Quinta B dobbiamo partecipare al concorso in un paesaggio di fiabbe e per questo abbiamo fatto un viaggio nel passato, intervistando le nostre nonne e i nostri nonni. Abbiamo scoperto come vivevano i nostri antenati alla nostra età e tutte le tradizioni antiche del nostro paese. Infatti noi, dai nostri nonni, ma soprattutto dalle nostre nonne, abbiamo preso che noi ci dobbiamo ritenere fortunati perché ai loro tempi non c'erano tutte le nostre comodità. Ad esempio, nelle case non c'era l'acqua. Le nostre nonne infatti dovevano andare alle fiumare a raccogliere l'acqua e a lavare la biancheria e i vestiti. Abbiamo preso dai nostri nonni delle leggende sul mare di Bagnara che anticamente era abitato da mostri marini e da sirene che facevano affondare molte navi. Abbiamo fatto delle escursioni osservando la rupe di Marturano, la spiaggia, le coste e i due torrenti. Il torrente del Cacciano e il torrente Spalassà. Il nostro paese si trova in una bellissima posizione geografica. Infatti si trova tra il Marturano e i Monti della Spromonte. Ai miei tempi non c'erano queste poste strane. Mi avevano perdere la vista. Figlia mia, a tua età io andavo con mia nonna alla cimara per lavare i propri. e lei mi raccontava le favore. Nonna, mi racconti anche tu una fiabba. Mi piace quando mi racconti le cose di quando eri piccola. e mi racconti una fiabba di molto, molto, molto tempo fa. Di amore e madre. Nonna, allora prossimo a Marlina, furono i nostri antenati che allora han chiuso una sirena. Certamente. Tutte noi donne siamo sirene preziose e belle nella nostra umidità. Lume e Paesi Lume e Paesi è un angolo di cielo. Ci sono e sticcate tutto per mia. Non posso ferreare. A tutti loro. A tutti loro mi ricrevo il cuore. Lumari, uccelli, a luna, a fiumara, i scoggi, i monti, ricchezza para para. E staria fina, staria, che di ritagli e di marina. Semma giù, nessunio mi prego. E l'acqua fresca vanto di bagnare. Pure di la mattina fino a sera. E dia solo mi può sabotare. Che mi importa se non hai il cuore. Che mi importa se non c'è il cuore. Voglio, ma se non mi rincava rinca. Girio lo sciatone. Dopo, per rincavo il sogno. E chiuso solo, quanto abbassare. E chiuso solo, gli appassi camminati.